Arriva nelle sale italiane il musical inglese Walking on Sunshine. Gli elementi ci sono tutti per piacere ad un pubblico che ha già in testa le vacanze. L'amore, il sole, il mare e i successi musicali degli anni Ottanta. Nel cast anche Leona Lewis, il cui Bleeding Love è stato il singolo più venduto del 2008 nel mondo e per lei è un debutto sul grande schermo. È stato naturale fare questo film, dice, non è stato troppo diverso da quello che ho l'abitudine di fare, ma abbastanza da rendere il tutto elettrizzante. La location scelta è il Salento, dove Maddy sta per sposarsi con un italiano. Quello che non sa è che sua sorella ha avuto in passato una storia con Raph, interpretato da Giulio Berruti, noto al pubblico italiano per la serie La figlia di Elisa, ritorno a Rivo Ombrosa. Walking on Sunshine è una delle mie canzoni preferite, sono cresciuto ascoltandola. Ti dà tanta energia, è così positiva, fantastica. Il film ha ricevuto qualche critica per l'eccessiva somiglianza con il musical di successo Mamma Mia. Ritorna l'ambientazione sulle coste del Mediterraneo, il matrimonio, gli amori del passato, allo spettatore Larboa Sentenza. Walking on Sunshine Walking on Sunshine Il film ha ricevuto, attente così sushi con i grandi frediging. Che 추rezidé grazie ti da fredighe, Questo è un progetto che risulta serve usare interior classmates diотiche. Grazie a tutti.